Io ti amo! Monica? Cos'altro vuole? Volevo solo dirle che... lei si chiama come mia madre. Ma questo che si chiama, l'ottore? Cominna. No, no, il nome. Stefania. Stefania. Ah, Stefania. Come mia madre. Isabella Monica in cadena. Cosa? Si chiama come mia madre. Come ha detto che si chiama? Roberto. Roberto. Come mio padre. Questo silenzio non vale neanche una parola, né una sola, e quindi stop. Dimentica perché tutto il resto andrà da sé. Dimentica perché dimentica per me.